Salmo 30 Ti esalterò, Signore, perché mi hai liberato, e su di me non hai lasciato esultare i nemici. Signore, Dio mio, a Te ho gridato e mi hai guarito. Signore, mi hai fatto risalire dagli inferi, mi hai dato vita perché non scendessi nella tomba. Cantate inni al Signore, o Suoi fedeli, rendete grazie al Suo santo nome, perché la Sua collera dura un istante, la Sua bontà per tutta la vita. Alla sera sopraggiunge il pianto, e al mattino ecco la gioia. Nella mia prosperità, ho detto, nulla mi farà vacillare. Nella Tua bontà, o Signore, mi hai posto su un monte sicuro. Ma quando hai nascosto il Tuo volto, io sono stato turbato. A Te, grido, Signore, chiedo aiuto al mio Dio. Quale vantaggio dalla mia morte, dalla mia discesa nella tomba? Ti potrà forse lodare la polvere e proclamare la Tua fedeltà? Ascolta, Signore, abbi misericordia. Signore, vieni in mio aiuto. Hai mutato il mio lamento in danza, la mia veste di sacco in abito di gioia, perché io possa cantare senza posa. Signore, mio Dio, Ti loderò per sempre. Signore,